Cielo aiutaci, fai che i miei figli trovino un accordo pacifico, non lasciare caprestare dalla statura sempre gli stessi uomini. Ma lui adesso non vuole saperne, vuole tenersi tutto il potere e la mia parte di eredità. Vuole tenersi tutto il potere e la mia parte di eredità. E sarò anche il tuo giustiziare se non te ne vai. Non sarebbero dovuti neanche rimanere in città perché sono maledetti. Cadmo allora prese il giavellotto e glielo piantò nelle viscere. Il mostro diventò una furia per il dolore. Ma tu vai. Tanto tutti stanno correndo alle armi. Il mostro diventò la mia vita. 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 Grazie a tutti.